musica hai perso se prendevi 100 monete non avevo perso adesso prendiamo 100 monete ah devo prendere 100 monete ecco perchè c'è c'è un coso sembra che i voli si siano invertiti oh davvero it's me mario it's me mario niente mi lascia sta merda mi ha tolto anche gli alimenti yes it's me it's me mazzo faccio tipo con lui cosa cambia non lo so niente non cambia sei suicidato puttana sei morto ti sta bene aspetta fai a solire gente gente sul tram quanta gente c'è qua yes it's me the killer ma merda che palle it's me a killer oh i have a mini comba in my neck pov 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 ma sto facendo mangiare intanto aspetta usarlo dimmi da quando usarlo lo uso lo uso lo uso lo uso lo uso lo uso caduto andata bene it's me mario piaccio ice mario ice mario oh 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 l'ho uccisa it's me mister mario mister mario no oh it's me allora bomba ma sei un handicappato allora spera che ne cada una qui perfetto non la volevo oltre hit me mario de bavoli ok qui i cupoli con la bomba sono destinati a cadere ballano sanno che moriranno eppure loro sono felici ballano continuano a ballare ma contento di poco un po' troppo poco ma è uscito il fuoco d'artificio verde fungo verde sono le 30 minuti sono le 23 23 del 31 ho capito ma voglio sapere voglio sapere quanto siamo un tempo 31 minuti tra poco però capodanno cioè l'anno nuovo vai a prendere le vite ok meglio la pianta non deve scassare let's go mi servono un po' di rifornimenti ma è qua per luigi ehi ciao ehi ciao dovevo vedere non ne ho mai presi prenderò tutti adesso poi mi sa che siano anche i due si lindis cannon io madafaka no non questo ma questo non ci credo è passato in mezzo ai poloncini questo è da è da record è da record è da record è da record va bene vai giù nell'altra vita let's go very well oh hai la tua vita vieni bel bambino sto pensando anch'io luigi eh luigi mamma luigi mi basta anche una vita tanto adesso oh oh adesso mille vite e te mille ma che cazzo sto dicendo ho dodici vite livelli random oh merda oh finalmente un livello di quelli facili morto cos'è sta roba aiuto ma tiri di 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 cosa mante volanti oh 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 aiuto ciao ciao isviva rio oh c'era la manta c'era la manta c'era la manta tanto vana oh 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 ma prendete il prendete il mario il mario nella mario nella bolla liberate il vostro amico che ovviamente sarà morto ogni due secondi ma io è mi e ricopre il ruolo della pitch in super mario galaxy quando viene salvata maario mario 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 mamma mario mario mamma mario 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 mamma mario basta c'è anche a saltare oh, c'è un po' uv come cacchio si prende? mi sa da lì sotto mini mario? no, da sotto, si passa è partito it's me mario yes te li sei presi entrambi? si ma sei vabbè si, sto girando con il cubo sopra la testa da mezz'ora ma te sei putamar po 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 è bollata la moneta, l'hai vista vero? quella grande? si premi bolla non è vista la bolla? la moneta? si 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 oh oh no no moneta rolla ho visto nulla chiede perché c'è questo eh? che cuno oh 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 cosa? ho voluto mai cosa? oh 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 Vai, non ho lì, non ho la magione. Eh, come? Ah, ok, vai lì. Voglio addosso un po' quello. Pwok! Pwok! Che diverti fa! Ma è sempre lo stesso livello, che palle. Abbiamo fatto 5.000 volte oggi. Ah no, non è lo stesso. Cambiano disposizione a I. I. Ci sono sempre gli stessi nemici però. Dimmi ancora quando inizia ad andare a scatti, eh. Non abbiamo molto tempo. Vai indietro. Ancora niente. Che palle, queste, questi rovi. Divo, non diamo già il castello. Ah no, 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 no. Premi più, cioè meno e vai al mondo. Tocca far così. Stavo fatto giusto. Siamo in Europa. K! It's a cat. It's a cat in piena. It's a cat. It's a cat. Preto. Luigi! It's me! Your bro! Oh, è Wife! Chiudo il cassetto! Oggi marmellata di funghi! Chiudo il buco! Finchè quanto è grosso sto mondo! Siii, Magione! Ma è Magione! Andiamo dal Magione! Nel Magione! Che cosa? La Magione del Magione! Di Mario! Nonno Mario! It's me! Super Mario Galaxy! No! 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 Vabbè era da tutte le parti qua! E' un casino questa! Oh fuck! It's me! Mario Fire! Mario Fire! Hmm! Hmm! Prova ad andare là sotto! Oh no! Così! Vedi? Siamo già all'inizio! Siamo tornati dall'inizio! It's... It's impossible! Prova ad andare dritto! Salta! Dove? Ah, qua! No, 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 sempre là sotto Sempre là sotto Ma c'è un gioco, schia It's me Aspetta, aspetta, aspetta C'è ci siamo già stati Non so, ma magari abbiamo sbagliato entrare La stessa Lo so It's me Eh, vedi? Eh, infatti sembrava It's a candelapro magico No Una malattina Ok, è una presa, le altre due sono tutte giù di sotto Quindi Forse è qui Ah, qua c'è anche l'uscita segreta Per il cannone In tutti c'è l'uscita segreta In tutte le maggiori No, per il cannone It's me Cos'è? Oh, cazzo La mia pizza si sta sbagliando LOL It's It's morto It's a light that keep the fishes Motherfuckers E essere un bull Ma che cacchio Scala Scrauser Vedi l'uscita lì sotto Vai giù Scendi lì Vai a sinistra Non entrare Quella è l'uscita segreta Ah, ok Ok Che burrone Ok, due e tre Possiamo andare alla fine Eat me! Eat me! Eat me! Era sporco Sì Stavo grattando la scella Wahoo! Mi è arrivato un blocco in grata Wahoo! Sclerotic Mario Psycho, psycho Qua rimango schiacciato Qua rimango schiacciato Vai tra bro One life One life bro Ehi Luigi Non pari con te Hai guardato bene Sì C'è anche un gatto che rompe le palle Vieni con me Ti porterò Alla vittoria Alla vittoria! Tolle Non è neanche esatto il video Eh no, sono un fro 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 Anche esatto il video